Chi è questa puttana? È solo un'amica Solo un'amica, eh? Ti ho visto andare in giro con lei Parlare con lei Guarda che veramente... Sta zitta, puttana! Qualcuno qui è gelosa, eh? Sono sette sai Imbranati poi Loro sono qua Per far cessare l'oscurità Io amo, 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 Banzo Anche io amo, Banzo Io di più No, io di più Sono più alta, più tette Non me ne frego un cazzo Se sei controllata da qualcuno o meno A me piacciono le Loli Forse l'ho abbracciato un po' troppo Io sono Melascula E io sono Colon Ti ammazzo Del tentativo Oh, che figata Dai, tirami un pugno Tanto siamo due contro uno Ma che cosa succede? È stata carina tutta questa pagliacciata Ma ora dammi la tua anima Via! Niam! Ban! Ti vendicherò Non ce n'è bisogno Zivago ha scambiato la sua anima per la mia Mi segua Ma chi sei? Il mio nome è Deldrey, Lord Dreyfus E ora amami Io invece sono Arden E in questo momento ti sto succhiando i poteri Bene, allora se ti uccido torneranno a me Che ne dici Deldrey? Vuoi un po' di shwebs? Solo io e te? Magari un'altra volta Ciao! Ciao!